Accanto al sostegno del Partito Democratico sono nati spontaneamente già 14 comitati di cittadini con oltre 400 persone già iscritte, tutte persone senza tessera al di fuori dei partiti. Questo è un po' un segnale che va nella direzione della mia candidatura, che appunto è una candidatura di un esterno alla politica, una persona che conosce i problemi della città, che conosce la politica ma proviene dalla società civile. La risposta a chi vede Nicola Pellicani soltanto come il candidato della vecchia dirigenza del PD veneziano viene servita all'ora di pranzo nella sede elettorale dell'aspirante sindaco, dove si riuniscono per la presentazione ufficiale i rappresentanti dei comitati spontanei, sorti come funghi negli ultimi giorni. Sono persone che provengono da realtà tra le più diverse, dal mondo delle professioni, dal mondo dell'associazionismo, singoli cittadini che vogliono impegnarsi per la città, consapevoli della difficoltà del momento che stiamo attraversando, ma nella mia candidatura hanno trovato un punto di riferimento civico. Tra l'eterogenea platea dei sostenitori spuntano volti noti come quello di Giovanni Scibilia, tra i fondatori del movimento politico Una Grande Città, e Stefano Ceolin, l'esercente noto alle cronache per la surreale vicenda della multa al biliardino. Tutto sommato mi auguro soprattutto questo, al di là di come vadano le cose, che si riesca, ed è un po' un mio pallino, a creare quel senso di comunità che forse oggi manca qui come altrove. Noi abbiamo sempre spinto sul fatto che la terraferma sia determinante per lo sviluppo dell'intera area urbana, e diciamo che Nicola rappresenta proprio il nostro candidato sindaco ideale. E tra il pubblico a un certo punto fa capolino anche il candidato sindaco di centrodestra Mattia Malgara, capitato casualmente al momento della presentazione in quella che definisce una visita di cortesia. No, ma visto che siamo vicini, sì, tu che sei venuto vicino a me, perché io sono qua da sempre. Beh, io abito qua. No, bene, grazie, arrivederci. Lui non c'entra niente con questo.